A volte, in certe giornate, ti accorgi all'improvviso di vivere in una città bellissima. Vedi le dolci verdi colline che l'avvolgono come in un abbraccio, mentre essa se ne sta sdraiata alle loro pendici. Altre volte, da altre prospettive, sembra come una bella fanciulla affacciata su una vastità immensa, lo sterminato feudo siciliano, che in certi punti è dominato da un bellissimo cono bianco ed imponente che svetta all'orizzonte. È Sua Maestà l'Etna, che gli antichi definirono la colonna del cielo. Vedi quel piccolo capolavoro urbanistico che è il centro antico, costruito in perfetta armonia con le alture che lo circondano. Sembra un teatro urbano di cui le facciate delle chiese sono il fondale scenico, poste a cardine della Crux Viarium, la croce di strade voluta dagli urbanisti al tempo del Rinascimento. Laggiù c'è ancora l'antica agorà, il gran salotto urbano del Corso, che vide passare tanti protagonisti di questa piccola Atene, come la ebbe ad appellare il grande Leonardo Sciascia. Sono 1000 anni che vive questa città di Sicilia, isola nell'isola, che spunta come un miraggio tra i monti, non di rado avvolta al mattino da un mare di nebbia. Sta lì la città, con il suo bagaglio millenario, bella, poetica, persino mistica in certi suoi aspetti. Sta ancora lì, a dispetto della ricorrente meschinità degli uomini, della loro indifferenza e vocazione all'oblio.